questo è per jerks, no jerks, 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 ma tutto devo mangiarlo? si fra, oxy vai guarda ti insegno, vado la bocca, mordi mordi, oh si mastica mastica mastica, tu non devi ingoiarlo mastica tanto, mastica tanto mastica mastica mastica, no mastica ancora mastica ancora, faccio io porco dio, mamma mi prende qualcosa da bere giù, che ti prendo, mi bella biondina come stai la pecorina, no mi dissocio ragazzi, mi dissocio completamente, scusate, scusatemi ragazzi che praticamente ve lo spiego dopo, scusate ho bisogno di bere, mi prende qualcosa da bere, ma che ti prende, che cosa, che cosa?